No, no, non è quello Non è quello Lì è quello Monster E lì è quello No, è quello No, è quello È un po' piegato da una parte semplice È un po' piegato da una parte Sembra È un po' piegato da una parte Sembra È un po' piegato da una parte No, io lo scoppo da una parte Beh, se fa tutto C'è un po' piegato Famiglio C'è un po' piegato E ho gli occhi Se c'è stata la piccola c'era spazio Prendiamo due minuti qua che spiccacchiava Allora C'è un po' piegato E' un po' piegato Apri prima per Diana Vogliamo vedere il muso alzarsi Ma non devi frenare sul più bello Mi cago addosso Dai, guarda Tiè Guarda Allora Sei già in REC Sì, è la mia scuola guida è qua comunque Io In fondo Un birillino così In mezzo Qui si può dire che è la lungo del set L'ho ripreso Non l'ho visto ma l'ho ripreso E' bellissimo E' bellissimo Mi ricorda il Willy King di qualcuno No, no Una ruota Come se non servisse Ti devo un ricambio Ah no, sai cosa c'è ceduto? C'è c'è un braccio E' dietro No, no Perché a me è uno uguale Era attaccata per...